Con il senso del cammino, Paulo Cordaro affronta la complessità di un poema così esteso, quasi una esigenza di espandere e dettagliare una sua idea, dandogli una maggiore profondità. Paolo voleva oltrepassare i suoi limiti abituali di composizione, usando un linguaggio più classico e in certi momenti anche arcaico. È splendido destarsi di mattino, gli occhi a schiudersi d'aurora, veder le tue labbra così vicino, la dolce mano che mi sfiora con dormiente istinto d'infantile desio che affiora. Mirare il viso tuo dipinto di lati e di sole irraggiato, ove la beltà divina ha tinto. Compone intersine a rime incatenate per dare una sonorità in un ritmo quasi cadenzato, come quello del passo umano, di un cammino. Gli è venuto naturale. Ha voluto comporre quest'opera per sottolineare il suo concetto di vita, le sue aspettative riguardo al mondo e soprattutto di come vorrebbe che fosse l'esistenza di tutti gli esseri viventi. Alle loro spalle il sole verso domani scende, quei lunghi attimi silenti. Per loro è attesa, per me sono gitani concetti che non mi paiono decenti da poter essere espressi, enunciati. Prendo dei lunghi respiri ai denti, sento algide sensazioni, impensati lemi spontanei escono. È così. La poesia è come un campo d'azione, il testo è come un gioco di tensioni e emozioni, senza perdere per questo la sua natura letteraria. Così la poesia acquista nella vicinanza estrema della circostanza il valore di un oggetto trasmissibile. Alla fine il poeta ha deciso di scrivere lasciandosi all'estero di ciò che viene fuori, da un laboratorio mai nativo, che viene da che anni lavora ad esprimersi, si indaga, ricerca le origini, non si risparmia domande. È più di un invasamento, è l'appressarsi all'espressione, alla parola che comunica, al pensiero che si fa verso, voce, insomma, alla verità. D'improvviso queste mie pene si dissolvono. D'improvviso queste mie pene si dissolvono. Inaspettatamente un'unica visione, le passate scene cancella. Una creatura che niente fa più luce, lì, statuaria. Anzi, è lei luce stessa, più splendente d'un indimenticabile fumo. Dinanzi ci appare, sul ponticello, eretta sulla tua beltà, sorridi e danzi, come mi ci volteggi, mia diletta. Qui ti ritrovo, mio speciale amico, come quella volta mai sospetta ti avvicinasti qui. Un pianto antico, disperato, in quest'eremo ti portò il primo vero amore, quell'aprico, quello che il giovane cuore ti segnò piacevolmente, come gradito accento che il tempo indelebilmente marcò. Vederti qui, sono assai contento. Roseo sorriso, chioma di grano, l'emozione è più dello spavento. Vieni, avvicinati, non star lontano, stringimi forte, come tempo fa, in questo sito isolato e fuori mano, quando due anime sole, non si sa, come un desiderato convegno, l'istinto ci condusse fin qua. Trovo le parole, seppur come il legno sorrigido. La tua calda voce l'ho avuta vicino anche dal regno, lontano.